Lo scempio del dio meticcio non sovverte il baratro, siamo pozzangheri. Passata la dogana, la luce è un capestro, l'orologio è il peccato della madre, una stagione con zampe e stelle o scene. È verde il tramonto della cantatrice calma, dalla signora altissima si esce in chiave di violino. Quando l'enigma aspira, l'esilio si nutre d'asfalto. Il nulla delira in vertici d'uranio impoverito. Un fiume d'uccelli senza testo, un veliero di lampi. Ventagli senza sonno. Ho tutte le medose ingioiellate, sfonderò pareggi con un'anima fina. Lei ha nuvole arabe nell'orgasmo. Gondole all'utto perdono teoremi. Piange il salterio che mi sparse sulla luna. Il numero ammaestrato vive Merivin nella moschea. Dalla clessidra si contrae la morte a Venezia. L'incesto agile scavalca l'apocalisse. Una brezza pallida, senza seni. Dalle pallottole sorride l'ecclesiaste. Più in basso infierire sulla madre di nessuno. Con il codice Marta nei baschi. Il numero ammaestrato vive Merivin nella moschea. Perchè la morte a Venezia. Il numero ammaestrato vive Merivin nella moschea.